Buongiorno e bentornati. Oggi parleremo del secondo episodio di WandaVision. Le cose si fanno sempre più interessanti. Attenzione, continuate a vostro rischio e pericolo. Questo è un avviso di spoiler. Iniziamo l'episodio con Wanda e Visione che sentono dei suoni strani e preoccupanti, il che sarà un po' la sottotrama dell'episodio e avrà risposta a fine di questo, e sicuramente si svilupperà nel corso delle prossime puntate, ma ne parleremo più avanti. Notiamo subito un cambio di comicità e delle battute rispetto allo scorso episodio. Qui infatti siamo nei pieni anni 60, con vari riferimenti a Vita da strega, Bewitched, ad esempio quando Wanda usa i suoi poteri per accendere la luce, e al Dick Van Dyke Show, soprattutto tramite modi di fare di Visione. E poi Wanda e Visione decidono di darci dentro, giusto per rendere le cose un po' più piccanti. Certo che se Wiccan e Speed compariranno davvero, saranno i primi supereroi di sempre, immagino, che vedremo essere anche stati concepiti. Wow! Compare quindi la sigla in stile Vita da strega, per cui possiamo capire che le sigle di ogni episodio cambieranno in base alla sitcom di riferimento. E qui abbiamo alcuni easter egg. Quando Visione passa attraverso il pavimento notiamo una ragnatela, che può essere riferimento a Spider-Man, visto che sappiamo che il regista di WandaVision sta lavorando con John Watts, regista del terzo Spider-Man, probabilmente per la questione multiverso che sarà la nuova grande trama della fase 4. Vediamo poi delle ossa, che può essere un riferimento allo scorso episodio quando il signor Hart chiede a Visione se non abbia degli scheletri nell'armadio, ma l'easter egg più importante è questo elmo, che appartiene al personaggio Sinistro Mietitore, o Grim Reaper, che nei fumetti è un super cattivo, nonché fratello di Wonder Man, i cui tracciati cerebrali sono stati usati per trascrivere la memoria di Visione. Ma le ossa in questo caso possono essere anche riferimento alla saga fumettistica su Visione di Tom King, nella quale Visione si trasferisce nei sobborghi e cerca di adattarsi. Suona familiare? Solo che nel fumetto lo fa con la sua famiglia robotica. Qui Grim Reaper attacca i figli di Visione e la moglie, per difenderli, lo uccide involontariamente e per non rivelare la caduta a Visione nasconde il suo corpo in giardino. Quindi è possibile che nel caso di WandaVision Grim Reaper sia morto e il suo corpo sia stato nascosto nell'attico e magari proprio questa cosa ha causato il breakdown di Wanda. Oppure è possibile che sia un'anticipazione di quello che accadrà con Grim Reaper che cercherà di uccidere i figli di Wanda e Visione. Sempre con la sigla abbiamo altri easter egg. Vediamo infatti Wanda e Monica al supermercato e dietro di loro dei cartelli. In quello al centro c'è scritto Bova Milk. Bova è una mucca, sì lo so, i fumetti a volte sono strani, geneticamente modificata dall'Alto Evoluzionario, uno scienziato che fa numerosi esperimenti sugli animali manipolando il loro genoma. E nei fumetti salva Wanda e Pietro da bambini e si prende cura di loro. Ci sono dei rumor che dicono anche che il personaggio potrebbe comparire nel terzo di Guardiani della Galassia. A fianco abbiamo Aunties A, che potrebbe essere un riferimento ad Agatha Harkness, la quale viene spesso raffigurata con un gatto. E sull'altro poster c'è scritto Wonder, possibile riferimento a Wonder Man, il quale tra l'altro compare anche in una featurette di WandaVision. Appare anche una statuetta che parrebbe raffigurare The Wizard, un eroe con la super velocità che appare e muore nei fumetti dedicati alla coppia. Ricordo come Wizard sia già apparso nella serie Netflix Jessica Jones. E infine Wanda fa apparire dei popcorn di cui vediamo aveva voglia a fine episodio, in collegamento col fatto che fosse incinta. Entriamo quindi nel vivo dell'episodio con Visione che fa le prove per il suo spettacolo di magia e sulla cassa che servirà per il suo numero è raffigurata la gemma della mente. Vediamo poi che Visione è diretto a riunirsi col gruppo di sorveglianza per cercare di capire cosa sta succedendo nel loro quartiere. Vediamo poi Wanda e notiamo un altro easter egg, ossia la carta da pareti che raffigura la base Hydra che compare in Avengers Age of Ultron, dove troviamo per la prima volta Wanda e Pietro. Tra l'altro, shout out to Forte di Bard, Italia represent! Lei va poi in giardino perché ha sentito un altro rumore e troviamo per la prima volta un oggetto totalmente a colori, tra l'altro colori tipici di Iron Man, ossia un elicottero in miniatura dello Sword. Questo potrebbe voler dire che lo Sword sta cercando di entrare in questa realtà senza riuscirci davvero, almeno per ora. Ricordiamo infatti dal trailer che vi erano degli elicotteri Sword che cercavano di oltrepassare il campo energetico che probabilmente ha creato Wanda per mantenere il controllo su questo mondo. Wanda infatti sembra a metà tra non capire e il sapere esattamente cosa sta succedendo, ma non volersene rendere conto davvero in quanto sta bene in questa realtà che si è creata. Arriva poi Agnes che dice qualcosa di curioso, ossia che Wanda è la protagonista dello show, come a volersene prendere gioco, così come aveva fatto con Visione nella scena vista nel trailer dove gli dice che è morto. Incontriamo poi altri personaggi tra cui Dottie, che ha un po' la peragina o come dice Agnes è la chiave di tutto in quella città, club, feste e ammissione alle scuole. Abbiamo quindi il primo riferimento ai bambini, che è un po' il topic principale di questo episodio. Qui veniamo anche introdotti a Monica Rambeau, la quale però si fa chiamare Geraldine. Monica è la figlia di Maria Rambeau, la migliore amica di Carol, e compare da bambina in Capitan Marvel. Qui, ormai cresciuta, sappiamo che è probabilmente diventato un agente dello Sword e che il personaggio comparirà anche nel secondo film di Capitan Marvel. Nei fumetti è apparsa come supereroina sotto diverse spoglie, come seconda Capitan Marvel, ma anche come Photon, Pulsar e Spectrum.
Monica, o Geraldine, indossa una spilla la cui forma ricorda anche i portali di Doctor Strange. Tra l'altro dice che non ha idea di cosa stia facendo lì, il che sembra riferirsi al comitato per l'organizzazione dell'evento, ma potrebbe anche riferirsi in più generalmente al suo ruolo in tutto quello che sta accadendo nella serie, in quanto vediamo nel trailer che dice di non sapere chi sia. È come se le persone che cercano di aiutare Wanda finiscano per rimanere bloccati con lei in questa realtà. Dottie poi dice una frase che può essere un riferimento importante, ossia che il diavolo sta nei dettagli, al che Agnes risponde dicendo che non si trova solo lì. Potrebbe essere un non nulla, ma potrebbe essere anche un riferimento a Mephisto, che è chiaramente una versione marveliana del diavolo in persona, che tra i suoi poteri ci sono quelli di impossessarsi di anime altrui e poteri illusori. Infatti una delle teorie più in voga è quella che vede Wanda sotto effetto di Mephisto. Tra l'altro non sembra un caso che ci sia un possibile riferimento a lui in questo episodio dove si parla spesso di bambini, in quanto dei frammenti dell'anima di Mephisto sono stati usati inconsapevolmente da Wanda per dare luce ai suoi figli. Quando questo li riassorbe uccidendoli, Wanda impazzisce. A seguito di ciò riporta in vita la sua mentore Agatha Harkness, grazie alla quale, per evitare una sofferenza atroce, fa un incantesimo che le fa dimenticare la morte dei suoi figli, i quali successivamente rinasceranno come Speed e Wiccan. Un altro riferimento al diavolo è il nome del coniglio di Agnes, Signor Scratchy, in quanto in inglese Old Scratch o Mr. Scratch è uno pseudonimo per il diavolo. Direi che c'è tanto da cui prendere spunto per la serie. E parlando di bambini, notiamo che l'episodio sembra alquanto incentrato su di loro, partendo dal canto inquietante For the Children, che ricorda un po' una setta o un incantesimo, ricorda anche un po' il motto Hail Hydra, ma soprattutto a me ha ricordato quel personaggio dei Simpson che dice spesso Perché nessuno pensa ai bambini? Curioso vedere comunque con me non compaia mai nemmeno un bambino. Al contrario, il primo episodio sembrava incentrato sul perché Wanda e Visione si siano trasferiti in quel luogo. Questo quindi sembra rispondere un po' a quella domanda, quindi al perché vi siete trasferiti qui, questo episodio risponde ad alta voce con For the Children, quindi per i bambini, quindi per volontà di Wanda di mettere su famiglia. Dottie inizia poi a insinuare cose su Wanda e Visione. Wanda risponde in modo curioso, dicendo che non sa cosa le sia stato detto, ma lei non intende fare del male a nessuno. Potrebbe essere un riferimento a quando ha perso il controllo dei suoi poteri in Civil War, uccidendo quindi molte persone a Lagos. Dottie però non le crede e la cosa manda in tilt Wanda. È come se quando le persone entrano in questa realtà la loro mente si adatta alle situazioni che Wanda crea, ma quando Wanda inizia a realizzare delle cose, gli altri personaggi iniziano a domandarsi cosa stia succedendo. Sentiamo poi che un possibile agente Sword, che dalla voce parrebbe Jimmy Who, l'agente dell'FBI a cui era stato affidato il caso di Scott nel secondo Ant-Man, sta cercando di contattare Wanda attraverso la radio e le chiede chi le stia facendo questo. Quindi torniamo alle due diverse teorie. O Wanda sta creando tutto ciò di sua sana pianta, oppure è controllata da qualcuno, come ad esempio Mephisto, il quale potrebbe avere Agnes come collaboratrice. Potrebbe quindi in realtà non star cercando di aiutare Wanda, ma essere in combutta col cattivo, in quanto vediamo come sia l'unico personaggio che non si interroga mai su quello che sta succedendo, distrae Wanda quando vede l'elicottero e sembrerebbe che la incoraggia ad avere figli, che quindi sappiamo essere collegati all'anima di Mephisto. Da notare poi la sua spilla, la quale indossa anche Agatha nei fumetti, che potrebbe essere il dispositivo grazie al quale tiene tutto sotto controllo. Inoltre possiamo vedere come l'unico numero che manca sulla radio è il 6, e come sappiamo il numero del diavolo è 3x6. Da notare anche come gli episodi si concludono con una forma esagonale, quindi a 6 lati. Potrebbe essere niente, ma in Marvel niente è fatto a caso. Ma può anche darsi che sia Incubo, il cattivo che ha i poteri di controllare la mente e la dimensione dei sogni altrui, ad aver intrappolato Wanda, così come altri personaggi, in questa realtà. Inoltre ci sono dei rumor che lo vedono come cattivo del secondo Doctor Strange, quindi potrebbe essere un modo per collegare WandaVision a quello. Visione intanto si incontra con gli altri per parlare della sicurezza del quartiere e veniamo a scoprire che la sua criptonite sono le gomme da masticare, in quanto gli provocano un effetto inebriante. Quindi una gomma può sconfiggere il vibranio. Interessante. Tra l'altro la gomma è della marca Big Red, che è anche il titolo provvisorio della serie, nonché il rosso è il colore principale di Wanda e quello che compare in contrasto con il bianco e nero. Abbiamo poi un'altra interruzione pubblicitaria, stavolta di un orologio firmato Stracker con il logo Hydra. Hydra? Ricordiamo che il barone Stracker era colui che ha fatto esperimenti su Wanda e Pietro e che venne sconfitto dagli Avengers in Age of Ultron. Tra l'altro le sbarre che si vedono dietro ai personaggi potrebbero essere un riferimento alla cella in cui erano confinati lei e Pietro durante gli esperimenti. Vediamo poi che le lancette sono posizionate in modo da indicare nuovamente l'8, il 2 e il 3, quindi 23 agosto. Ma leggendo invece l'ora esattamente vediamo che indica le 2:42, che può essere un riferimento a Avengers numero 242, dove il corpo di Visione è riparato dopo essere stato severamente ferito e lui e Wanda tornano a far parte degli Avengers in quanto sta arrivando una nuova pericolosa minaccia. Capiamo quindi che questi spot rappresentano dei momenti significativi del passato di Wanda, la bomba di Stark che ha ucciso i suoi genitori e Stracker che l'ha presa come soggetto sul quale sperimentare. Abbiamo poi lo spettacolo di magia dove un Visione ubriaco rivela tutti i suoi poteri e Wanda cerca di trovare sempre una spiegazione per non essere scoperti. Inoltre i nomi che hanno scelto, Glamour e Illusion, non sono casuali.
Illusion può riferirsi al fatto che Visione non sia realmente lì, ma che sia un'illusione. E glamour significa anche un magico camuffamento, proprio quello che sta facendo Wanda. Vediamo anche come Agnes nomini spesso suo marito Ralph, ma ancora non sia mai comparso. Strano. Wanda e Visione tornano poi a casa parlando ancora di bambini e così magicamente vediamo una Wanda molto incinta. Sentono poi un forte rumore e si recano fuori. L'episodio si conclude con qualcosa o qualcuno che spunta da un tombino. È il coniglio. È il coniglio. No, non è il coniglio. Sì, io pensavo fosse il coniglio per avere un contrasto comico con la musica drammatica. Invece vediamo che è un agente dello SWORD, circondato da api. Sono gli agenti dello SHIELD che sono tornati. Quindi, perché è circondato da api? Una teoria è che le api nel mondo militare vengono usate per individuare se ci siano delle bombe. Secondo un'altra teoria, le api non sono realmente presenti, ma è il modo di Wanda di razionalizzare la presenza di questa persona con una tuta protettiva, rendendolo quindi un apicoltore. L'ultima teoria lo vede come Swarm, un cattivo dei fumetti il cui corpo è fatto interamente da api. Altra considerazione è che un altro nome di Mephisto è Beelzebub, nome che si traduce con Lord of Flies, quindi Signore delle Mosche. Wanda, vedendolo, dice no. Ha detto no ed è tornata indietro. Che potrebbe essere il primo riferimento a quando dice No More Mutants nella saga di House of M. Quindi Wanda è tipo nope, non sai con chi hai che fare. E riavvolge il tempo. Quindi quando qualcuno interferisce con la sua realtà semplicemente la altera, mostrando in questo modo quanto sia incredibilmente potente. Vediamo qui come Wanda potrebbe essere sia la protagonista che in qualche modo l'antagonista della serie. Tra l'altro è da notare come nella scena in cui Wanda vede l'elicottero e arriva Agnes non ci sia alcun tombino, mentre adesso sì. Vediamo quindi come tornino a casa e l'episodio cambia da bianco a nero a colori, che può essere anche un riferimento a come sia successa la stessa cosa durante le stagioni di Vita da strega, e ci fa quindi capire che siamo entrati negli anni 70. L'episodio finisce come lo scorso, ma stavolta abbiamo nuovamente la voce di Jimmy che chiama Wanda. Ok. Cioè, non ok, ma ok. E si conclude così il secondo episodio di WandaVision. Veramente inizia a essere tutto molto succoso, iniziamo a capire magari quello che sta succedendo di più all'interno di questa realtà e cavolo, ogni volta però aspettare una settimana sarà dura, devo dire. Intanto fatemi sapere cosa ne avete pensato dell'episodio, se avete trovato altri easter eggs, riferimenti, le vostre teorie a riguardo. Se il video vi è piaciuto mettete un mi piace, iscrivetevi al canale in quanto continuerò appunto a parlare di WandaVision e potremo discuterne insieme e ci vediamo presto. Ciao!